Una valle come un'isola, diciamo. Resiste, assediata da un'alta marea di case che la circondano da 3 punte di quartieri periferici. Segni della città, gremiti e aggressivi, eppure arrestati, contenuti ai margini di questa valle. È da tanto che resiste. Dal tempo delle vecchie case umbertine che si azzardarono sin qui e si fermarono come una spinta senza più prospettive, presto esaurita. La ferrovia traccia come un confine tra la città e la campagna. O sono le sue mura di strepito, il passaggio fragoroso dei treni a difendere la valle? E va senza parole, senza risposte a quei segni della città, quest'acqua dell'Aniene, nel suo tempo di natura, lungo le poche baracche, le vecchie case. Fiume di una substoria o al massimo di una cronaca marginale e inavvertita di minime cose. Una cronaca confinata fuori d'un tempo cittadino, lungo il suo fiume che scorre controtempo, ma senza sforzo, senza lotta, come per una remota abitudine. E in questa neutra geografia i segni della città, i suoi emblemi, arrivano scaduti, svuotati d'ogni connotazione, eppure elegiaci come scorie, detriti della vita urbana. Possono essere assorbiti così nel cerchio, nel clima di altre età, come dentro gli occhi senza dolore e stupore delle greggi. La città passa oltre,
alta coi suoi piloni della luce, toccando solo il cielo di questa valle. Ecco, al massimo è paesaggio. Dalle migliaia di finestre si spingono fin dentro questo verde, sguardi di rapida evasione dagli asserragliati confini della capitale. Qualche umana storia dagli asfalti cittadini arriva sin qua. Tenta queste strade di erba. Povere storie, ma senza squallore in questo paesaggio elementare. Ma anche qui c'è qualcosa di non labile. Forse la fatica di questo lavoro che dà una sorta di solida ragione alla gracilità indifesa delle baracche. La vita che si accampa qui e cerca di mettere radici, come un tentativo di rivincita sull'incertezza di ogni giorno della frenesia cittadina. Abitanti avventizi di questa valle, ma abitanti anche loro, i ragazzi. Vi arrivano come a una terra di provvisoria conquista, i figli delle migliaia di famiglie di questa periferia assiepata. Resterà ancora così, come la vedono ora i bambini, tra questa natura arresa, lungo il fiume oscuro ed esiliato, tra queste baracche che resistono anche loro, in questa pace indifferente di sempre. Con gli occhi della memoria rifaranno ancora immensa, teatro avventuroso di giochi senza fine, questa piccola isola che sopravvive assurda al caotico irrompere tutt'intorno della città e del suo tempo.